3 dicembre 1911. Nasce a Milano Nino Rota. Musicista e compositore, scrive numerose opere teatrali e musiche di scena, ma ottiene la popolarità grazie alle colonne sonore realizzate per il cinema. Vincitore di 5 nastri d'argento, firma le musiche di circa 140 film. Fra i sudalizi artistici più importanti, quello con Fellini, per il quale scrive tutti i commenti musicali dal 1952, anno dello sceico bianco, alla 1979, creando temi indimenticabili come quelli della strada, la dolce vita, otto e mezzo, Amarcord. Altra intesa è quella con Visconti per Senso, Rocco e i suoi fratelli, e Il gatto pardo. Vince un Oscar con il suo maggior successo commerciale, il tema de Il padrino parte seconda, muore a Roma nel 1979.